Sospire il fondo, sospire il volere, sospire il volere, sospire il volere Sospire il volere, grazie a la parola del Signore Sospire il volere, sospire il volere, sospire il volere, sospire il volere Perché è venuta a nostri spiegelati? Perché è venuta a nostri spiegelati? Aleluia! Aleluia! Fusci la mia amore, aspira! Sosci il cuore! Sosci il cuore! Aleluia! Sosci il cuore! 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 Grazie a tutti. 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 e a tutti. a tutti. e a tutti. a tutti. e a tutti. grazie a tutti.